Per piacere se me la c'è perché la bocca fa strada Cantami la canzone Ehi! Ehi! Cantami la canzone Cantami la canzone Ehi! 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 Fai a baiare! Le stuwe Le stuwe Estuwe Le stuwe Aia tres Va! Toisi get parado! Hei! Ehi! 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,4 1,2,4 Ah! Dezzi! Ah! Ah! Dezzi! Ah! Dezzi! I wanna doza, I wanna deci, I wanna doza, I wanna deci